Oh i cagli tutti zagarezza cari, io sono Gino79 E c'è anch'io Stone C'è anch'io Emma E c'è anch'io Emma E siamo qui in questo nuovo episodio del Lucky Wars con una nuova challenge Oh i cagli tutti zagarezza cari, io sono Gino79 E ci sono anch'io Stone Ok ragazzi siamo in partita, siamo in una mappa abbastanza carina Caruccia, è entrato un altro quindi ha fatto interrompere il timer ma vabbè In questo video Ok se Emma la smette di fare questi versi magari dico che facciamo la no armor challenge Facciamo la no armor challenge, cosa trovo il full diamond ma va bene Guarda mi tocca buttare il full diamond via Ciao full diamond È stato un piacere averti ora che non posso averti Che bello Ender pearl E spada in diamond normale Ender pearl Ender pearl Nella chest Non l'ho dovuta shoppare Che cosa bella Non siamo a natale Per che ca** sto cantando le canzoni di natale Ciao Stone Ciao Stone C'è uno C'è uno Stone C'è uno Stone Mi fa il culo Grande grande L'interiore è indebolito Io stavo colpendo te però crabs Perfetto io ho 12 di Gapple e magari mangiare grande ma che fila mai scavarsi tutti i piedi cittadano dove sta o c'era una master questo è finita la lucky sword dove sono visto andare qua oddio c'è uno c'è uno merda son morto alleluia siamo ritrovati tutti quanti insieme dopo 30.000 partire ce l'abbiamo fatta questa mappa figo bene questa mappa la maggior parte delle volte vi dico vai a vedere è morto per più nella maggior parte di voi camicazzo no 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 non morire pure l'esplosione qua sotto doppia esplosione ma vaffanculo oggi sono sfigato in una maniera assurda il film vince sempre e gravità zero me ne faccio una sega della gravità zero a me è vero le faccio una sega prima mi la c'è sto normale sono oh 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 la tnt ho la tnt è l'ambulanza che passa da emma pericolo pericolo peracini no a ricordata t oddio per fortuna ma vaffanculo la lava ma perchè oggi sono fissati con la lava non lo so è sotto l'albero quello davanti ancora non c'è neanche sotto l'albero vabbè fancuo shop enderfall grazie sono già io al centro ok c'è qualcun altro non penso se poi mi arriva qualcuno sarà un uccide e mi incazzo non sono il fabbro inutile che rimandi in culo c'è uno sopra che ti sta oh dio oh no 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 ma vaffanculo ok ho ucciso l'uomo ok ho ucciso l'uomo la gente stavolta non voglio lava non voglio la lava ora mi viene la lava l'incudine e le tnt no l'arcofiamma oh vedi vedi ragazzi pensate al contrario bisogna pensare al contrario pure una mela grazie questa volta mi va di culo ho rotto una foglia ma dato una mela quindi eh gg eh ma vaffanculo me le gufo da solo ma è arrivata l'incudine ma vaffanculo l'incudine cosa c'è qua ah le gheppole dammi le gheppole l'albero perchè mi esplodero l'albero delle mele d'oro non lo so no mi ha fatto oh no ok che la scienza si è salvata enderpeg pure io ce l'ho andiamo al centro apriamo i culi e non moriamo perfetto tu mosti perfetto no c'è un altro lucky block là sopra no non mi puoi far mettere la lava così stronzo toh sono al centro affilatezza 8 perfetto quindi ho trovato una scia del merda allora intanto mi mangio una gheppole per sicurezza perchè dato che siamo senza armatura ho trovato quello sparamucche perfetto minchia ragazzi ma fare la nuova armor challenge sulle lucky wars è una cosa quasi impossibile voglio 30 like ti spaki sto non ti vedo sopra questa è una tnt ci scommetto no non è la tnt è l'arcopotenza mi fottò le frecce è la seconda volta di fila che trovo il che cosa sopra così lo so con il mio è mia stronzo te la do te la do te la do dammi la spada in pietra oddio che cazzo è che fa saltare in aria tutto sto per moriremo siete vero siete stronzo oddio che cazzo è che cipino gappola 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 dammi la spada in pietra io c'ho una ascia eh di là la spada in pietra no se voi c'ho una lucky sword anche per me dammi la lucky sword moviti chi è che ci freccia butta questa piglia quella piglia ok posso boh spammarla alla morte noi siamo al centro arco triplo arco triplo abbastanza inutile venga scegliamo allora e ma ma non sei il fabbro no non sono il fabbro dove sta quello che ci tirava le frecce e sopra e sopra uno stronzo si è uno stronzo no quello non c'è bisogno no l'ho visto l'ho visto l'ho visto dove a triplo ma è sotto no non è sotto e lanciano freccia anche a me dove sta sto stronzo genius vieni da me l'ho visto l'ho visto rompiamogli la cupola si chiama tigrino e ti piace il vino vero uno al centro dov'è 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 sto davanti a te oh sto dietro merda merda genius l'ho ucciso sto ho provato oh senti ho provato a darti una mano non è colpa mia se muore hai provato a darmi una mano fa un culo senti sono arrivato una c'è in teoria ho tirato un colpo e poi l'ho ucciso c'è la terra di mangiata la gap hole mi ha ucciso e poi l'hai colpito no ok sono uno a 7 eh ma abbiamo vinto sono uno a 7 gg alleluia non voglio fare il bastardo però ti volevo colpire con la freccia dai vieni qua che spada c'hai pia tira lucky sword te c'è lui vieni qua te ne tolgo mezzo oh senti è una challenge bisogna farla pia tira lucky sword oh c***o ce l'ho diciamo ok tre due uno via no stronzo e fa vincere te il sumo stick volevo passarti una tnt vabbè vabbè ragazzi ci vediamo alla prossima partita siamo dentro siamo dentro a tutti quanti no adrio ma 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 no ok basta basta e ma basta che mi dà nel coperati perché canti troppo bene che cazzo è sto rumore ho sentito rumore tantissimo sono rumore tantissimo in che non so parlare la smetti di canticchiare questo canticchia non lo so la lava la volevo per la uova ok niente niente no so fordia bari muschietti avviciniamo alleluia bari giù in giù c'è un vasto ho avanti tri tri chicco per chi non c'è la scelta esplosiva che non esplode e ti vedo fermo mi sa che sarà il server e io ti vedo che vuoi che fatica ma canto un'altra no c'ho crashato è crashato stone perfetto ma ok bailando o lucky sword perfetto la porta che cicola un altro lucky sword vieni io ho c'è l'unico che mi voto da solo di sotto e mi è morto gli eserima la fa basta con la lava aver rotto le palle lava sotto i piedi perchè ne perchè fu di amont perchè fu ah non sono i fabbro un'altra volta la lava un kamikazzo un po' di più e non lo so è entrato pure un fulmine a caso mi sta a te sto crashando sto che non da creare un fatto e perchè se vede tutto come si fa bingare si dice su tss a crashare in continuazione sul server non lo so non lo voglio sapere qualmi freccia oddio genius che vede genius che vede da gente che freccia di là mi tocca bruciare fulgiamo mi tocca bruciare nala che sword e io non ho frecce no sei stupido se la bruci e ne ho due non è la non sword e ne ho due che me ne faccio non la bruciare tienitela ma che cazzo me ne faccio è di legno se ti finisce mi finirà sicuramente ecco guarda guardalo guardalo che stronzetto lui e le freccioline se riesco a rubargli una freccia questo ma lo stanno bombardando allora io vorrei shopparmi eh ma allora mi shoppo un ender però vado da quello e lo chiedo fin l'ha capito quello che ha buttato l'enderm però non penso sia morto penso sia morto no è ancora vivo ma bada lui che stronzo oh mi frecciano entrambi oh no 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 ok ragazzi in partita questa partita non ci sarei ma perché sta tipo a fk è occupato è occupato sta in bagno a farsi le seghe e li ha sponi a due mani non è vero ma che cosa vuoi dire a fk fai finta lucky sword al primo perfetto io invece ho trovato l'arco potenza bene lo sparo bene lo sparo e viva la lava ma io veramente l'altra lucky sword mi ha trovato la master ma che sculato sei oggi io l'enderper non la trovo mai ma devo shoppare genius shopping genius shopping genius shoppa tutto quanto se ne va se ne va al centro si baggerà un altro arco oh ma andò lo vedi non c'è non è vero ma non c'è si c'è davanti a me si chiama rubino ah è rubino che sfiga c'ho oggi non lo so guarda guarda amico te mori no io sono vivo e ho appena ucciso uno to in culo quante lucky sword aveva questo non ha 30 miliardi di milioni eh lo so due erano mie ma non lo so dice uno che mi freccia anche io l'arco in culati ti rotto lì mori uno due stai laggando mori to in culo oh ma avete rotto le palle io sono senza armatura senza capo le vincerò questa partita avete rotto le palle avete rotto le palle ho detto ma pieno pieno di lucky sword ho buttato le tienti al posto del carabone sono famoso per esempio si è famoso anche un altro lucky sword basta prima tutti i kamikaze e l'avano adesso dei lucky sword lì c'è uno che freccia lo killo Antonio preparati alla tua morte arriva il genius che va nel fuoco ma sarò coglione c'ho l'acqua siamo rimasti in tre dai che forse la vinco pieno di road abbiamo un fan in canale eh che bello ho i kai tutti sagarezza oddio ragazzi io sto sclerando come la merda sta partita è proprio una sclero totale mi divertirò di titlarlo tantissimo e tanto e tu mi conosce? oddio casco e ci sono anche io stona scritte grande grande like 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 no ormai è uno slogan da quando ho iniziato io è uno slogan del canale adesso da quando ho iniziato quando faremo le magliette ci sarà la maglietta e ci sono anch'io stone va bene oh siamo in tre ma non vedo gli altri che palle dove cazzo stanno questi sono camperati dove merda è la gente? allora sei cieco? no sono italiano dove sono? no slovacco sei dove siete? io lo scrivo in chat dove cazzo siete? dove vi siete camperati? no perché non vi trovo e vorrei finire sta partita sto a fare una challenge uno è morto l'ho trovato l'ho trovato San Crispino spero che ora mi scioppo l'enderperl e lo vado a uccidere San Crispino fammi il vino ha detto che ha capito eh si ok ha capito che ho capito perché io ho capito che lui ha capito che lui ha capito quello che ti ho detto perché io non ho capito che cazzo sto dicendo devo uccidere se sei felice tu lo sai ti le mani clap clap se sei felice tu lo sai ti sei fatto una canna e lo saprai la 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 muori Pino Pino ho vinto vaffanculo nuovo challenge vinto oh cazzo alleluia sto video mi sono rotto le palle 30.000 partite ragazzi se vi piace mi piace ci commentate scrivete ciao